Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Troppo a destra l'hai presa Riprova Grazie a tutti 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 2, 3 1, 2, 3 2, 3